Sarà il Casaldaccia del tecnico Marco Mineo a scaldare i muscoli dell'Acregas, che proviene dalla convincente vittoria esterna con la Nissa. Si tratta di una gara da attenzionare abbastanza anche per il precedente dell'andata, giocata al Fiorilli e che ha visto il Gigante andare sotto per ben 95 minuti. Poi in pieno recupero Pavisic regalò un insperato pari. Correva la quarta riantata e la compagine granata palermitana riuscì a sbloccare il risultato al quinto con una rete di Lapi. Non si dimentichi che con Casteldaccia milita il bomber assoluto dell'eccellenza A, vale a dire Fabrizio Monti, che ha sinora messo a segno 11 gol. A parte Caccetta, il cui rientro dovrebbe essere imminente, per il resto il tecnico Terranova può contare su una rosa abbastanza completa. C'è solo l'imbarazzo della scelta. Discorso diverso invece per la compagine granata palermitana, che dovrà fare a meno degli esperti difensori Mattia Spampinato e Benedetto Monforte, entrambi appiedati dal giudice sportivo. A dirigere la gara dell'Esteneto tra Acregas e Casteldaccia è stato chiamato Salvatore Azzolina di Caltanissetta, mentre i suoi collaboratori saranno entrambi della sezione di Catania. Si tratta di Salvatore Rubino e Salvatore Debole. Fischio d'inizio alle ore 15. Per quanto riguarda le altre agrigentine, il Pro Favara affronta il Brucoleri il Mazzara, che si trova in piena corsa playoff, mentre lo Sciacca gioca sul campo di Marineo contro il locale Oratorio. Quest'ultima gara sarà arbitrata da Flavio Giuseppe Bertolino di Trapani, mentre Pro Favara Mazzara e da Emanuele Waldman di Frosinone. Ma vediamo quali sono le gare in programma questa domenica. Agregas Casteldaccia, US Palermo Enna, Castellammare Resuttana, dove Gela, Nuova Città di Gela Don Carlo Misilmeri, Oratorio Marineo Unitas Sciacca, Parmonval Nissa, Profavara Mazzara e Mazzarese Leonfertese. Mister, domani all'Esteneto arriva il Casteldaccia, una delle squadre rivelazioni del campionato. All'andata finì 1-1, pareggio biancazzurro all'ultimo secondo. Domani che tipo di partita ti aspetti? La solita partita difficile, complicata, anche perché l'avversario è da attenzionare in maniera particolare. Un avversario che già all'andata ci ha dato qualche problema. Abbiamo raggiunto il pareggio solo nei minuti finali. Da quell'esperienza domani l'approccio deve essere importante, domani l'approccio deve essere da Agregas. Domani voglio rivedere già dall'inizio la squadra che ho visto per 6 mesi. Quindi mi aspetto una grande partita da parte del ragazzo, sono certo che lo faranno. La vittoria contro la Nissa all'ultimo respiro, quanta energia, quanta adrenalina vi ha lasciato dentro? Ci ha dato grande energia, questo devo essere sincero a dirlo. Ci ha dato energia, ci ha dato consapevolezza che l'Agregas è quella del secondo tempo di domenica e non quella del primo e quello della Coppa, quindi ci siamo rimessi subito sulla strada che ci deve portare al nostro obiettivo. Domani servirà un Acregas che giochi da collettivo o servirà la prestazione del singolo per spaccare la partita e portare a casa la vittoria? La mia convinzione è quella che il giocatore si deve mettere a disposizione della squadra, quindi non è la squadra che deve giocare per il singolo. Poi ci sono alcuni giocatori che per essere motivati devono essere cercati in maniera diversa, però quello è un altro discorso. Credo che l'Agregas sia sempre giocato da collettivo e domani, giocando da collettivo, può vincere la partita. Edi Mansur, domani gara casalinga per l'Acregas contro il temibile Casteldaccia, gara da vincere, i 3 punti sono obbligatori. Assolutamente, domenica dopo domenica dobbiamo portare i 3 punti a casa e dare sempre il massimo. La vittoria con la Nissa ci ha dato una bella energia, anche se è stata una vittoria al photo finish. Ma domani ci aspettiamo una gara tosta, una gara dura contro un avversario altrettanto tosto. E ci aspettiamo anche un grande pubblico che ci dia come sempre la forza e dimostra di essere sempre il 12° uomo in campo. Che Acregas servirà domani per portare a casa i 3 punti fondamentali per rimanere in testa al campionato? È una Acregas cattiva, che non cinica anche,
che lotta su ogni pallone come facciamo sempre domenica dopo domenica.